Hello everybody and welcome back! Ciao a tutti e bentornati! In today's video I'm going to show you where farm animals live. Nel video di oggi vi mostrerò dove vivono gli animali della fattoria. First of all, prima di tutto, print the file linked in the video description below. Stampate il file che trovate nella descrizione del video. This one, questo qui. Now we draw a landscape. Ora disegniamo un bel paesaggio. Disegnato il paesaggio, ritagliamo le immagini. Iniziamo dalle case degli animali. Now it's time to stick the pictures. It's time to draw some more things. È arrivato il momento di disegnare altre cose. For example, a pond, facciamo uno stagno. Here we can draw a big tree. Lì possiamo disegnare un grande albero. Now catch the animals. Ora tagliate gli animali. Do you know where all of these animals live? Lo sapete dov'è che vivono questi animali? Scopriamolo insieme. Ready? The cow lives in the cow shed, nella stalla. The horse lives in the stable, nella scuderia. The duck lives in the pond, nel pond, nello stagno. The pig lives in the pigsty, nel porcile. The dog lives in the kennel, nella cuccia, kennel. The bird lives in the nest. L'uccellino vive nel nido, nest. The chicken lives in the coop, nel pollaio, the coop. The sheep lives in the sheep pen, all'interno del recinto per le pecore. The mouse lives in a mouse hole, vedete spesso fanno i buchi nel muro. The bee lives in the beehive, nell'alveare, the beehive. The rabbits live on the grass, sul prato. And what's this? E che cos'è questa cosa che ho disegnato? This is a anthill, formicaio. Quindi dobbiamo disegnare qualche formichina qui vicino. Le formichine sono piccole piccole. Potete fare tanti puntini neri. Some ants. And what's this? E cos'è questa? It's a cobweb, una ragnatela. The spider lives here. Ci vive il ragno. Ora che abbiamo collocato gli animali accanto alle proprie case, possiamo incollarli e colorarli. We can stick them and we can color them. It's time to label the picture. This is a pigsty. P-I-G-S-T-Y. Pigsty. This is a cowshed. Stalla. C-O-W-S-H-E-D. This is a chicken coop. Chicken coop. C-O-O-P. This is an anthill. A-N-T-H-I-L-L. This is a pond. P-O-N-D. This is a stable. È una scuderia.
S-T-A-B-L-E. This is a kennel. Una cuccia. K-E-N-N-E-L. This is a nest. Nido. N-E-S-T. This is a beehive. B-E-E-H-I-V-E. This is a hole. Questo è un buco. The mouse hole. This is the sheep pen. Il recinto della pecora. This is a cobweb. C-O-B-W-E-B. Ta-da! It's finished. È finito. If you want, you can color the hills. Se volete potete colorare le colline. Or the grass, o il prato. And you can also add more details. E potete anche aggiungere più dettagli. Have fun! Divertitevi! Bye bye! See you next time! Ciao, ci vediamo la prossima volta!